Danilo Mocera e Giuseppe Scicolone sono convolati a nozze ieri pomeriggio con una cerimonia svoltasi a Palazzo del Carmine. Il loro sì, alla presenza del sindaco Ruvolo, è stato celebrato da un amico della coppia. Per i due palermitani, residenti a Caltanissetta, la prima unione civile è celebratasi nella nostra città.